E ragazzi, come va? Io sono Fereniki E io sono Stefano e che si dice che mi ha Slipe the Fly E sorpresa, sorpresa! Oggi non saremo da soli perché questo video sarà assieme a Long Gamer Siamo felicissimi di aver fatto questo video assieme a lui, ovviamente lasciamo anche il canale in descrizione E passate da lui perché è super simpatico Esattamente, merita davvero tantissimo, questo gioco è davvero davvero fantastico Vi ricordate Cocorace Simulator? Ecco, questo è decisamente fatto meglio Non lo conoscevamo, ce l'ha proposto del Long Gamer ed è davvero simpatico Allora, c'è un singolo umano che dovrà cercare di ammazzare gli altri insetti Però in questo gioco non c'è la blatta Abbiamo moscerini, abbiamo api, abbiamo topi E cos'è l'ultimo? Non me lo ricordo mai La mosca! La mosca, mi sa C'è di tutto, di tutto Ci sono delle abilità, ad esempio il ratto può morsicare l'umano e fargli vedere tutto rosso L'ape lo può pungere col pungiglione Quindi ci sono davvero tante cose, è davvero fantastico questo gioco e vi piacerà tantissimo Buongiorno, sono il nuovo dipendente, salve Salve! Come sta? Salve, dove siete? Buongiorno, scusi, quante zampe ha lei? Uno, due, tre, quattro, buon salve Credo otto, se ne ho una in più mi è cresciuta oggi Complimentoni, che belle gambe che si ritrova a buon esimio Allora, dove è la Ferinichi? Io vorrei farvi vedere la mia nuova valigetta, dove siete finiti Ok, sì, ci faccia vedere, è nuova? La comprata oggi? Sì, esatto, vorrei proprio farla Ecco, è bella, è bella E a che serve? A questo No, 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 non picchi, che fa picchi? Me la ricordavo molto più donna la signorina No, sono cattivissima, il mio aspetto può ingannare ma sono cattivissima E io la mordo, io la mordo Sono un topo rabbioso e stronzetto Allora, tu non mi mordi, io non ti schiaccio Volemmo sebbene, allora aspetta, scusa, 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 mi è partito il dente, mi è partito il dente Non è giusto Sono un morditore compulsivo State buttando giù tutto State calmi Allora, vieni sotto, vieni sotto Lei non può venire qua, estericamente Uy, è vero, buongiorno Non siamo qua Non vi prendo Ci facciamo la nostra bella base E lei, guarda, guarda, non può venire Lei è un po' appiccicaticcio, signor Spider-Man Aspetta, no, sì che vi prendo Non sono proprio bello, lo so Però anche tu non sei bellissimo, eh C'è da dire Con un topo incompreso, me ne vado Che sta facendo anche lei, non arredi, non arredi, no Cosa fa con quella sedia? Questo è bellissimo, questa arreda Au, au, ha colpito la signorina Povera signorina, mi nascondo dentro la signorina Dove è andata? Guarda con lanciafiamme Mi sono nascosto Ma dimmi te, quanta violenza negli uffici moderni Signor Steph scappi, la vengo Aiuto Fuga, fuga Non ha vinto Ah, che bello Ma quanto mancava per sopravvivere però Volevo solo un posto di lavoro Un mondo crudele per i topini Questo è perché mi ha morso e quindi mi dovevo vendicare Mi dispiace Era un morso amichevole Mi dovevo vendicare E allora io cosa avevo fatto? Ti avevo soltanto usato un po' di ragnate in faccia Tu fai schifo e basta Tu fai schifo e basta Non è colpa mia, sono nato brutto No, ma come? Esatto Ho rovinato l'amore di una coppia Timmy! Maledetto Timmy rompi scatole Vieni qua, scusate C'ho il nipote che straccia un attimino Timmy, ti ho detto di non suonare la chitarra Che poi diventi cieco Scusate, scusate che mi ha rotto le scatole Timmy, porca di quella porca Non riesco a far svenire il ragazzo Timmy, scusa Ti piglio a scopatin sulle gengive In qualche modo lo faccio svenire Io lo vedo svenuto all'avviso Anche io lo vedo crollato da un po' il povero nipote Ti senti rompi scatole Via di qui Via di qui Perché ci tratta male? Guardi, guardi Sono una bella mosca Siamo così carini Ma non le api in casa Che schifo Che poi mi fate il miele in giro Chiaramente Via, via Au Mi ha colpito una vena varicosa Maledetto Sono stata io Ma come? Signorina Fereniche Pensavo fossimo amici Eh no Con quella scopa Non dichiarano proprio amicizia Io mi avvicino Vorrei anche essere amiche Ma poi mi parte il pungiglione Non ci posso fare niente Ah ok Allora è comprensibile Sì, non ci posso fare niente Purtroppo è così Io me ne vado in camera da letto E mi faccio riposino Sporcaccione Da soli Cosa fate? No in camera Dei genitori Via di qui Nipoti scassa balle Non fate niente tutto il giorno Oh bravo Oh mio dio È morto malissimo Ma l'ha ucciso No è venuto Era già così Quando sono arrivata a casa Non era così Io l'ho visto Cioè Alla testa al contrario No Vengo qui No Dobbiamo uccidere i testimoni Dobbiamo uccidere i testimoni In carcere non ci torno A fare le pulizie soprattutto Ma c'è un altro testimone qua C'è una signorina seduta nel divano Che secondo me ha visto tutto Sì è la vicina Una signorina Bisogna un attimino Datemi un secondo Oh ma che bello Questo vase di fiori Oh mi è scivolato Ma cavolo sono anziana C'ho i riflessi a schifo Dove siete? Venite qua Scappa a bere Aiuto Scappa Venite Vi sbrucio tutti Ma male Cioè volevo dire Vi sbrucio tutti Ma lei non era un'adorabile vecchina Sì sì Anche un po' serial killer A tempo perso Allora teoricamente Ha preso il lanciafiamme Ed è stata posseduta Le vecchiette hanno problemi A fare le scale Quindi se io continuo a fare i vanti Indietro qua Dovrei vincere No venga qua Venga qui Venga qui No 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 Verrà che ti fa male le ginocchia La tocco Le ginocchia ormai ce le ha vecchie Stia attento Ma come si Effettivamente c'è un problema di artrite No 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 Dai che mancano Vincere malefico Vinca qui No ma come Si è riuscito a vincere Come battere le vecchiette Ce l'ha fatta Ce l'ha fatta In mia difesa Ho una certa età però Eh no sì infatti È stato accanimento Questo è stato accanimento Non avevo i sandali Da inseguimento Purtroppo Solo quelli per stare in casa Quindi No avevo quelli di omicidio Infatti i nipoti Sono morti subito Alunni per favore silenzio Bisogna fare una lezione Di geografia Quindi allora Col gesto inizia a scrivere Nella lavagna Le cose che dovete studiare Per domani Professore Mi raccomando Mi dica Professore Non si vede niente Non si vede nulla C'ha il gesto invisibile Scusi Ma dove la chi ha assunto Ma non dovete litigare Adesso le insegno una cosa Chi è che parla Bisogna avere il rispetto Dei professori Ha capito Professore devo fare una domanda Anch'io Certo mi dica Visto che lei è esperto Mi dica Mi dica Sì mi puoi dire che cosa sono Allora Che roba è Cos'è Le ali sono chiaramente di farfalla Poi hai il corpo di un crostaccio La faccia esattamente cos'è Di una formica Non lo so Io sono nato così Non la giudichi Non la giudichi Non riesco a capire perché sono così Me lo deve spiegare Allora io le consiglio Di mettersi in un angolino E di non uscirne mai più Guardi guardi Professore professore La metta qua nell'armadio La metta qua nell'armadio Venga mi segua signorina Felinichi Non è una buona soluzione No no venga venga Secondo me è malata La cosa migliore La cosa migliore Perché magari Dove ce l'ha mandata dalla Cina Magari si può contagiare Quindi bisogna tenerla chiusa Non si sa mai In quarantena la lasciamo lì E continuiamo a fare la lezione Quindi allora Professore C'ho le mie cose Posso andare in bagno No no Mi spiace Le api non hanno le proprie cose Quindi Cacchio ci ho provato No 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 Tira i banchi Venite un attimo in questa luce blu Secondo me vi piace molto No Cos'è quella luce blu Lui è bellissima in effetti Sono quasi attirato No resisto No no Fidati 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 Appena vieni Conoccerai il vero amore Ma anche no guardi Preferisco rimanere single È un locale Fatto apposta per le apine Per trovare l'anima gemella Venga qua Uuu Apine Anima gemella Si che c'è Venga Mi hai mentito Mi hai mentito tanto tanto Mai fidarsi dei professori Adesso Tocca a quella diversa dagli altri No no Scappa Trasferita cinese No Violenza contro i cinesi Stef siamo finiti dentro Soul Enigmista Mi sa Aiuto La signorina Fernicca è andata fuori di testa Ho paura Ci ha fatto un giochino strano Finalmente Dopo che me ne avete fatto passare di tutti i colori Che cosa ha messo qua Uuu Ma cosa ha fatto Cos'è Ma esplode sta roba Porco cane È altamente esplosivo tutto qua Abbiamo un problema Cos'è Ci sono delle asce che si muovono qui Sì ma che conti in banca c'ha la signorina Per permettersi queste cose Altissimo Scusi eh Altissimo Sì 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 Ho speso tutti i miei soldi Pur di fare questo gioco Ma questi sono i laser Aiuto i laser Non riesco a vederli Allora Allora mi devo concentrare Sono morto Mi piace Io devo concentrare Sono morto Allora io provo ad andare a terra In effetti non si aspettava Che magari potessimo camminare Morto Mi piace Ha esagerato qui però Punto com I laser sono la parte più bella Sì ma sono un po' troppi Ce la dovete fare Sì guardi Mi ha fatto delle depilazioni Delle certe laser Che ormai non c'ho più un pelo eh Complimentini Se non funziona YouTube Provi come estetista Questo vedi è proprio precisione Abilità Abilità E precisione La chiamerei sadismo Au Niente io non ce la faccio Corro dritto Corro dritto Se non è difficile non c'è Non faccia fuori Se ce la faccia Hai passato Da dove? Io sono andato dritto Da dove? Ma come? Ti ho visto andare tutto dritto E ce l'hai fatta Come? Ma no Sono andato dritto Ehi Steph Torna indietro amico No non tornerò mai indietro Ma come? Ma no Ma come? Il potere dell'amicizia No I laser sono più cattivi E hanno più potere Oh guarda Stavolta non c'è nessuna trappola Sì mi avete fatto Tornamente pena Che sono stata gentile Non ne ho messo Ma che gentila Che è lei signorina Guardi Non ne ho messo nessuna Possiamo vincere Da soli? Ok ci ha mentito Cioè chiaramente E vi pareva E vi pareva Ti vuole un affettato di mosca? Allora Io no grazie Vorrei sopravvivere E vorrei andare avanti Perché sono una pinavellina Però ho paura Scusate Si fidi si fidi Non fa male Non fa male Sono un bruciolino e via Dai sono solo due ventole Ce la potete fare Ma cos'è? Uno Vai vai amico Non l'ho visto molto bene Soperto da parte tua Soperto da parte tua No ragazzi Andiamo più avanti amico Arrivo Cos'è sta roba? Arrivo Cos'è? Ci sono dei bocchettoni d'aria Eccomi Passa tu che sei più apre di me No sono un po' storto Guarda Mi ha fatto talmente male È vero sei storto Cos'è successo? Un incidente Hai di nuovo ubriacato Di prima mattina di nettare Un po' di nettare Si Sto andeggiando Steph Steph Tu hai un problema amico Andiamo avanti che è meglio Cosa sta succedendo? Cosa fanno questi cosi quindi? Non li tocco Ho paura Ok io passo Tutto a posto? Ok Sì va bene Teoricamente siamo a posto Erano nuove armi da sperimentare Non sapevo neanche io cosa facessero Sono tornati i laser Sì beh quelli ormai Ok sono passato Morto Ah no mi son girato C'era una lama Sono morto anche io Sono rimasto storto dai Aiuto io Yes Ormai stiamo capendo come è passato Corri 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 Le trappole di feri niki non funzionano più Ormai siamo immortali A parte quei laser Quelli sono sempre A parte i laser I laser proprio no eh Esatto Qua sotto C'è un punto sicuro? Qua sotto sì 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 Ah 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 ok Ok Guarda cosa ho messo qui Cos'è sta roba? Mi stava per colpire Allora Calmi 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 Morto Dannazione Sono stato calmo Questo è il mio caso Urlo da calmo Aglio Aglio Corri Ce la fai ce la fai ce la fai a te Che driblone che hai fatto Eccomi Allora Cosa sono? Queste sei vicini? Io non le tocco Mi fanno strano Ok Steph Sei vivo? Io sì Tu? Più o meno Sono un po' storto Ma quello l'oro già Quindi Vabbè ok Andiamo a coppa all'alcol All'entere All'entere Ok Allora Quindi ogni volta che ne passiamo una Esplodono Mamma mia Sembrano fuochi in artificio Steph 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 Metto la bandierina Corri amico Corri Vado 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 Steph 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 Ce la possiamo fare Corri Ce la possiamo fare Vieni Sì Uhuh Con l'ultima ero quasi comente di averti preso Guarda Te lo dico Mi hai sferato pochissimo Infatti perché ho aspettato proprio che passassi prima di premere Mi ero già vista brustolito Guarda Mi hai sbrucciacchiato un po' un'ala Ma vabbè Fa pandanco il resto del corpo Io vivrò per sempre storto Ma pazienza Almeno abbiamo vinto Ste cavolo di apimbriacone Ehi Steph amico Vieni che ci facciamo un goccetto C'è la roba buona Arrivo Dove sei Ma io non posso salire Sono sul balcone Sono un topo Non c'è a volare Non me l'hanno insegnato Signorina che fa Scusi C'è la signorina L'ho vista Così non vi divertite più ok Questo è il mio locale Io non ne voglio in sette Non si devono divertire E adesso tiro le sedie pure a voi Ma scusi Ma allora perché ha aperto un locale Che senso ha Perché voglio stare da sola nel mio locale Non pago il conto e la becco pure Ah co qua Maia ma che cos'ho Questo mi ha fatto Io li lascio a litigare E sono un apimbriacone Violenta ogni tanto No ha preso il pianoforte Ha preso il pianoforte Allora mi devo provare una cosa Metta giù quel pianoforte Non faccia follie Tia calma Chi lo vuole suonare Non faccia follie Tu lo vuoi suonare lì in alto Mi tirano i pianoforti Ma piano forti Anzi piano Non li tiri Sì Sì che si tirano Altrimenti che servono Mi metto qua su al sicuro io Ormai ho ucciso il pianista Almeno ve lo tiro in testa Anche io mi sono nascosto Devo uccidere i testimoni Mi pare giusto Mi sembra giusto Steph vieni sul lampadario Ma non so salire Dove siete finiti Cosa sei? Un topo Sei un bel topolone Sì Eh l'ho sempre detto io Che Steph è un bel topolone Allora aspetta Aspetta vado a morsicarla un attimo Così Aia Come ho fatto a prendere qualcuno? Con il pianoforte Ok Non lo sto tirando io Io faccio pandan con la lucina qui Guarda mi nascondo qua in parte Non mi troverà mai Chi è il brutto topo che mi ha morso? Non sono io Non è un brutto topo È un bel topolone Non sono malissimo i morsi Non mi tirare barili No Eccola Cosa ho fatto? Sono morto Qualcuno mi li animi Come ho fatto a morire? La troppola per topi Mi ha fregato Ma cosa c'è? Ma se un topo vai sulla troppola per topi Vabbè ok Sì è coerente Ma questa invece è la nuova casa C'era un pezzetto di formaggio Io l'ho visto Era buono E sono qua Nell'attico Piano piano Vai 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 La trappola per topi non ci frega La trappola per topi non ci frega Aspetta ho fregato Non è vero Guarda Non si sono più di topi di una volta Fianico Sei a posto Ok Ma la trappola rifunziona? No Ok meno male A me non ci tornare anche tu Mi hanno portato una cosa E mi riporto È impazzita È impazzita No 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 Quel liquore brucia un po' troppo No no Il liquore è fortissimo buono Appena arrivato dal Texas È proprio fantastico Non so dove siete Ma come mi hai preso attraverso un muro? Esatto La signorina Fernicka è un amore un po' bruciante È un liquore fantastico Mi ha bruciato attraverso un muro Ma lasciami pace adesso Stai infierendo sul tuo cadavere Per tutte le volte Stai infierendo sul mio cadavere No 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 La presecchio Per tutte le volte che mi hai morso Uffa E ho anche perso Per questo video ragazzi Ci fermiamo così È stato davvero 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 fantastico Allora Fateci sapere nei commenti Se volete vedere altri video Con DeLongamer E soprattutto se ne volete altri su questo gioco Perché secondo me Tra le varie modalità che ci sono E ancora qualche mappina che noi abbiamo provato Esatto Altri uno o due video ci starebbero bene Ovviamente in compagnia Quindi fateci sapere nei commenti Votate il sondaggio ovviamente Lasciate tanti likes E ci fermiamo così Bene che se vi riesco così Se ci sentite un like E se la prima volta che ho veduto il nostro video Potete considerare l'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao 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 Grazie per la visione!